Ed è condeggia, penco, la urta sbansa, risale, prende il vento, ecco pian piano, tra un lungo dei fanciulli urlo, si inalza, si inalza e ruba il filo dalla mano. Vive voglian di me, non voglian più servire. Valentino, oh Valentino, vestito di nuovo, come le brocche dei biancospini, solo ai piedini provati dal rovo, porti la pelle dei tuoi piedini. Hai che darmi il tuo amore, che venti conmigo cinita. Ed il prunalbo, l'odorino amaro, senti nel cuore. Cos'è l'amore e passione del cuore? Venea le mille fate, nelle grotte illuminate. Sarà italiana al rombo del cannon. È l'estate fredda dei morti.